La Festa dell'Alleanza Nel Vangelo, lo abbiamo appena ascoltato, Gesù dice che questo è il sangue dell'Alleanza E anche nella lettera agli ebrei si dice che Cristo ha inaugurato per noi un'Alleanza nuova Quindi proviamo a riflettere su questa categoria dell'Alleanza che forse ci sembra un po' lontana dalle nostre vite Però basta che andate qui in piazza delle tre torri e una torre è proprio dedicata all'Alleanza Cioè è un termine che si utilizza ancora In realtà, nella nostra cultura Cos'è l'Alleanza? L'Alleanza è il nome solenne che noi diamo alle relazioni di cui la nostra vita ha assoluto bisogno Per sussistere È un'Alleanza una relazione di amicizia È un'Alleanza un amore È un'Alleanza il nostro rapporto con Dio È un'Alleanza il nostro rapporto con noi stessi L'Alleanza potremmo dire è la sostanza della nostra vita Sono come quei mobili che abbiamo preso magari tanti anni fa che ancora resistono La nostra vita è formata di alleanze Infatti nei momenti difficili cosa facciamo? Chiamiamo qualcuno Cerchiamo, no? Tra le persone care qualcuno che magari ci può ascoltare Davanti a cui possiamo piangere Perché è lì che la nostra vita sta in piedi Nella trama di rapporti che riusciamo a costruire e a far sopravvivere alle intemperie della vita Ora, nei tempi antichi tutto questo era talmente importante Che quando si stipulava un'Alleanza si faceva questo rito che abbiamo ascoltato nella prima lettura Si prendevano degli animali Li si sgozzavano in vario modo Era una cultura molto lontana da quella vegana, vegetariana di oggi Quindi queste cose erano fatte con grande tranquillità Il sangue di questi animali veniva poi utilizzato per aspergere i contraenti Era un mattatoio Ma non era un gesto tanto carino e delicato Cioè si tornava a casa tutti sporchi di sangue Quindi uno aveva la memoria che aveva veramente stabilito un patto con qualcuno E cosa voleva dire il sangue? Almeno due cose La prima è, diceva, l'intensità della relazione che si era appena sottoscritta Noi stiamo insieme fino al sangue Come si dice nel matrimonio? Finché morte non ci separi Ma si scrive così anche nei contratti, no? Altrimenti poi si va per vie legali Se si rompe un contratto Cioè il contratto deve essere onorato fino alla fine Questo voleva dire il sangue Una misura piena Non è che andiamo a fare una passeggiata Ci mangiamo un gelato No, no Io e te decidiamo di fare una cosa insieme Dall'altra, diceva anche, il rischio a cui espone un'alleanza È un rischio mortale Se io un'alleanza non riesco a onorarla A viverla È come morire Capiterà Insomma un atteggiamento molto serio di fronte a delle cose Che noi magari oggi facciamo con un po' più di sobrietà Forse un po' per paura di tutto questo Abbiamo paura di vedere il sangue Implicato nelle scelte che facciamo Ma il sangue c'è Il sangue scende E le donne lo sanno più degli uomini Ma è per tutti così È una legge Noi siamo fatti di sangue Il sangue è la vita Che dura per un po' E poi arriva la morte Quando il sangue si raffredda Non si vive più C'è un'espressione del Cantico dei Cantici Che dice Forte come la morte È l'amore Ecco questo Di questo si parla, capite? L'alleanza è questione Potremmo dire di vita o di morte O si vive O si muore Una volta che si è entrato in alleanza Pensate anche alle alleanze che esistono Non so, nella mala vita organizzata Se tu entri in alleanza con alcune persone Non ne esci più Oppure ne esci dentro una bara È così Ora noi Le alleanze come le conosciamo? Perché tutte le nostre alleanze Sono Un po' incrinate Per non dire Ferite E morte Purtroppo il mondo Sembra dividersi Tra Quelli che sono sposati E quelli che sono divorziati Quelli che possono fare la comunione E quelli che non la possono fare A noi ci sembra che Dio utilizzi questa griglia Per guardare a noi Io credo che la festa di oggi Ci costringe A guardare le cose un po' più in profondità Dio, sapete cosa guarda in noi? Se quando le nostre alleanze Si sono interrotte E se siamo sinceri Tutti Abbiamo sperimentato questo Che non basta Non divorziare Per continuare ad amarsi Ci vuole molto di più Così come non basta Essere soli Per dichiararsi dei falliti La vita degli uomini E delle donne Si divide in due In quelli che Quando hanno finito Il proprio sangue Vanno alla ricerca Di altro sangue Cioè cercano di amare ancora O quelli che invece Quando le alleanze Si rompono Quando il sangue è finito Pensano che È la fine di tutto Così Dio ci guarda Se siamo mendicanti Di sangue Di quel sangue Che noi non siamo riusciti Magari a mettere Nelle nostre relazioni Perché il sangue Finisce dopo un po' Cioè l'amore finisce Capite? Dio ci mette alla prova Dio ci dà da vivere Una cosa immensa Le alleanze E poi ci aspetta Davanti al cadavere Quando arriva il cadavere Cosa facciamo? Facciamo finta Di non aver creduto In quello che abbiamo vissuto? O cerchiamo Finalmente Disperatamente Una trasfusione Che ci faccia vivere Ancora un po' Così si capisce L'ultima cena Quando Gesù guarda Questi dodici Spaventati Traditori Rinnegatori Fragili come noi E gli dice Prendete il mio corpo Bevete il mio sangue Sta dicendo Io lo so che non ce la fate Io lo so che La vita vi sta chiedendo Una cosa immensa Seguire me Il figlio di Dio Che non siete capaci Per questo vi do Il mio corpo Il mio sangue Così non sarete più Soltanto voi Sarete voi Più me Capite cos'è la messa? E capite perché La tradizione dice Che perdere la messa La domenica È un peccato mortale Se tu sei anemico Hai bisogno di sangue E non vieni a fare La trasfusione È chiaro che muori Ma se tu non ti rendi conto Ma se tu non ti rendi conto Che la vita ti sta chiedendo Anche il sangue Che non hai È chiaro che Perdere una messa Per te È come perdere Una messa Capite Il precetto Domenicale Noi lo capiamo A seconda di quanto Stiamo vivendo Se stiamo vivendo Fino al sangue Cioè se arriviamo A domenica Che non ce la facciamo più Ad amare E a vivere Perché la settimana Ci ha prosciugato Allora è chiaro Che arriviamo qui Davanti all'altare E diciamo amen Con una gioia incredibile Sapendo che stiamo Per ricevere Quella trasfusione Che ci farà vivere Un'altra settimana Perché stiamo Per ricevere L'amore di Gesù Il nostro è finito Ma se è un rito Se è una formalità È chiaro che Ma non ci viene Neanche da confessare Che abbiamo perso Una messa Capite Bisogna entrare Un po' più In profondità Oltre gli schemi Così come forse Non è necessario Venire a confessare Allarmati Di aver perso Una messa Perché magari Non abbiamo Semplicemente Potuto venire A messa Non è mica Un peccato mortale È una cosa seria La morte Non è L'avrò messo Il sale Nell'insalata Sì o no Non è una svista È ben altro Ma la vera domanda è Ma quanto stiamo Vivendo Le nostre alleanze Stiamo facendo Finta di niente Pensiamo di fare A meno degli altri Vogliamo vedere In faccia Gli altri Che sono un problema Perché facciamo Fatica ad amarli Cioè vogliamo dare Un nome Alla nostra realtà Che la cosa Più importante Della nostra vita Le alleanze Non siamo capaci Di viverle Anche l'alleanza Col nostro corpo Non lo vedete Quanta fatica Facciamo a volerci bene A nutrirci bene A considerarci bene Questa è la prima Alleanza Che salta Poi tutte le altre Allora c'è una cosa Bella Nella Nella prima lettura Quando il popolo D'Israele Viene Così Preso da Dio Dentro questa alleanza Perché Dio Ha avuto questa Fantasia incredibile Che ha preso un popolo E ha detto Iniziamo A fare alleanza Con loro E poi loro Lo diranno A tutti gli altri Quando Dio Gli propone questa cosa Il popolo dice Quanto il Signore Ha detto Lo eseguiremo E vi presteremo Ascolto Fate attenzione All'ordine strano Delle parole Dei verbi Lo faremo E poi Lo ascolteremo Il nostro grande problema Nelle alleanze Cioè nelle relazioni È che noi partiamo Sempre dalla testa Noi ci facciamo Delle aspettative Delle immaginazioni Dell'altro E poi è un disastro Perché la realtà Non è mai come Noi la immaginiamo Le alleanze Si fanno col corpo Innanzitutto Cioè quello che è vero Nelle alleanze È quello che i nostri corpi Fanno Non quello che La nostra testa pensa Quello è molto secondario Prima c'è il corpo Oggi è la festa Della priorità Del corpo Sulla mente Della priorità Del fare In questo senso Sul pensare E capire Che è la nostra Grande ossessione Noi crediamo Che quando capiamo Una cosa Poi la sappiamo Anche fare Quando Quando mai Sono andate così Le cose Quando noi capiamo Qualcosa In generale Poi la vita Va in un'altra direzione Perché non la possiamo Noi controllare Manipolare Capite Se noi la capiamo Bene questa festa È una festa Che ci alleggerisce C'è la vita Ed è proprio L'Eucaristia Noi cosa facciamo La domenica Veniamo qui Prendiamo un pezzo Di pane Ma se noi crediamo Che questo è È sufficiente A farci vivere bene Domani Dopodomani Tutta la settimana Noi abbiamo fatto La svolta Perché abbiamo Spento La testa E abbiamo ridato Al corpo L'autorizzazione A vivere Accettandone Tutte le conseguenze Quelle belle E quelle brutte Perché tanto La vita è così È un'economia Di momenti Di solitudine Momenti di comunione Che non possiamo Più di tanto Manipolare Con le nostre forze L'importante È che in tutto Quello che ci accade Le cose buone E le cose più dolorose Noi riusciamo a esserci Con il nostro sangue Quando questo basta Ma anche con il sangue Di Cristo Quando il nostro Non basta Questo è il motivo Della gioia di oggi Che noi non abbiamo Soltanto il nostro corpo E il nostro sangue Ci abbiamo pure Quello di Cristo E questa è una cosa Molto bella Perché Non ci dice quasi niente Di quello che ci succederà O non ci succederà Domani Dopodomani Però ci assicura Che non siamo mai soli Che noi siamo sempre In comunione con il Signore E quindi potremo Innanzitutto fare Le cose che ci aspettano E poi magari Col tempo le capiremo Perché questa è una legge Molto liberante Quello che il Signore Ci sta proponendo Noi lo faremo E poi magari Lo capiremo anche Ma intanto lo facciamo Sapete che quando San Francesco È entrato in alleanza con Dio Era lì fuori da Sisi E non aveva capito Che Dio lo stava per usare Per ribaltare la Chiesa Totalmente E c'era una Chiesa diroccata E quando lui sente La voce di Dio Che gli dice Francesco ripara la mia casa E la vocazione Era molto più grande Di quella piccola Chiesetta Francesco cosa ha capito Che doveva costruire Quella Chiesa E ha preso i mattoni E li ha messi Uno sopra l'altro Poi ha capito Facendo quel passo Che la chiamata Era molto più grande Ed è così anche per noi Non dobbiamo fermarci A quelle cose Che ci sembra di aver capito Da parte di Dio Dobbiamo continuare a fare E facendo quello Che lui ci mette sulla strada Scopriremo quanto può essere grande Bella la nostra vita Viceversa Se tentiamo di capirla Per poi farla Resteremo sempre molto bloccati Intimoriti Spaventati E non riusciremo neanche A muovere un passo Chiediamo al Signore Di farci tornare a casa Consapevoli di aver celebrato Oggi la festa Dell'alleanza E la festa Dei corpi Che se la capiamo bene Può essere davvero La grande liberazione Da tante ossessioni Con cui continuiamo A trascinarci un po' Nella vita E una leggerezza Invece che Possiamo prenderci La libertà di vivere